Beh, uehh, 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 uehh Ma che è sto fracassoso? Cos'è? Ueih, uehh, uehh, uehh Dai, già uno era insopportabile Uehh Oh, allora, oggi Dove siede? Video specialissimo Perché io e Cico siamo i due bambini figli di Anna Mamma mia Anna, ti è andata proprio di culio eh avere noi due Venite qua Cosa vuoi? Ma guarda lì Allora, batticchiari Non lo so Lo volete? Non lo avrete Perché è mio Allora, batticchiari amicizia lunga Mamma non c'è, papà neanche, ce so io Se non vi comportate bene, vi prendo a legnare Vieni Cico, andiamo a fare le cose che non si devono fare Mangiare le batterie Io per esempio No Ma c'è la lecca lecca Aspetta Aspetta che Cico non ha mai giocato E' un po' traumatizzato Allora Anna, prima di tutto le batterie Le batterie le aveva prese lui, non io E tu mi hai forse fidato Un cacchio Delecca lecca così di violenza Ti è piaciuto? Era buono? No, non mi è piaciuto proprio per niente Grazie, però la prossima volta magari chiedimi se lo voglio Che magari lo mangio anche di mia spontanea volontà Cosa hai buttato adesso? Ho buttato via le batterie e non le potete prendere? Ma io non sto bene Come non stai bene? Che ti è successo? Eh, mi sa che mi hai menato Perché sono giallognolo Infatti l'hai tirato in un tavolo Ma sei giallognolo? Ma io ti ho dato Aspetta Aspetta Eh, mi stai Lecca lecca Non era buono per me Mi hai fatto male Eh, ma come no? Cioè io volevo togliere Mangiamo le batterie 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 Oh, lasciare qualcuno Dai, te l'ha presa con la mano lunghissima però Aspetta E le butto via Cico, allora vedi che in alto a sinistra c'è delle statistiche, no? Sì, sì, le vedo È 66 Anna, io sono un po' avvelenato Perché il lecca lecca che tu mi hai dato mi sta facendo male Mi devi dare una frutta Miseria, ma porca miseria Aspetta che vado in cuscina Cico, aspettami lì un attimino Io gioco la pallina, che bella la pallina Sì, gioca con la pallina Anna, Anna, cosa ho fatto? Ok, c'ho la mela, dove sei? Qui è attaccato alla porta No, ma non me la fare così! Ok, sto bene Ora sei bene però Cico, sto male, aiutami Cico Dove sei? Dove sei là? Io ti aiuto io Ma cosa è questo abbraccio? Me l'ero dimenticato Cico, eccomi, cosa hai trovato? Che facciamo? Un martellino? Possiamo mangiarlo? Non lo so, proviamo, aspetta Comunque anche Cico sta morendo, Anna Gli devi dare una cosa buona anche a lui Ma porca, ma pure lui Ma veramente, ma non si può stare con voi però Cos'hai mangiato lì, eh? Cos'hai mangiato? Il martello No, no, anche qui c'è un martello Ma quando hai mangiato il martello? Ma sto mangiando le cose Oh, Lion, Lion, girati Cosa faccio con sto martello qui? Sì, ti lo stai scassando tutta la casa Anna, Cico è un illegale No, ma porca miseria Anche Cico sta male di nuovo Ma io sto morendo Ma un attimo, che qua ogni volta mi sbaglio e me le mangio io invece che dalle Anna, Cico c'è il 30% di vista Sta morendo Ti sbrighi Dai, ma qualcosa mi sta facendo male Anna, stai andando a mangiare solo a me, Cico e muore qui Oh Non riesco a prendere il pomodoro qui Oh, Dio Andiamo, vai Cico, vai Andiamo, andiamo, dove andiamo? Lei sta scicolando, ma che avete fatto? Anna, Cico c'è il 20% di vita Te vuoi muovere? Non ho più niente da mangiare, devo cucinare Ti prego cucina qualcosa Dagli, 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 dagli Un cocomero, non lo so Ecco questo lì, va bene Aspetta, lo metto qui Come si fa? E l'ho tirato No, no E l'ho mangiato io, sono verde No, no, dai No, Cico sta morendo Ok, ok, ok Anna, glielo è qualcosa? Eccolo Dai, ma aiuto Cico, Anna gliel'hai tirato Dai, ma sono morta Anna, tirati su Cico, mangiati quella frutta secca La mangio io, la mangio io, dov'è? È lì, per terra, quella cosa Questa qui, questa qui, no Prendi Davvero, dai, dai Ma non glielo a tirare C'è un limone lì, dagli il limone L'ho mangiata Ma è stata morta Cico, il limone, mangia il limone Ho mangiato una coca cola Una coca cola Qui il limone, prendi quel Cico Ma com'è possibile? Dai, lo sai Cato del bambino Ma Anna, aiuto Ho giocito in bocca Ai, ai, ai Dai, io ti prego Sei quel pezzo morto Aiuto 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 Zitta, mi sento male Zitta, mi sento male Ai, ai, ai Oddio Cico, sei un imbecille C'era un limone Perché non hai mangiato il limone? Ma hai visto una coca cola L'ho bevuta Mi sono ucciso Oddio Allora, forse devo spiegarti meglio Vabbè, tanto Sono ancora io vivo Dopo facciamo un altro round Magari Ok, va bene Oddio mio Allora, praticamente Anna, l'acqua era buona Potevi dargli l'acqua Ci ho provato Non riuscivo a dargli niente Poi io continuavo a cadere Cioè, sei stata capace Di ingolfare a me di cazzotti Di sbattermi per terra E basta Ma Anna Cioè Poi ho lasciato il frigo aperto Si è marcito tutto C'è un pollo verde Smettila È buona l'acqua Allora ti è Ma hai dato un leccalecca All'inizio Sono andato in sugar crush In tre secondi Ma non lo sapevo Pensavo fosse buono Eh, sì Guarda Una meraviglia Dare a un neonato Un leccalecca Guarda Eccolo è un altro Lui ce l'ha dei più grandi di lui Ma me lo mangio Guarda Eh, sto male Ma cosa c'è per terra Ma c'è il svomitato Dai, cico Ha cagato in terra Allora, ascolta Facciamo così Visto che voglio riunirmi Con il mio amico Troverò un modo alternativo Di morire No, stai zitta Non ci vengo da te Ferma Oh Ecco, hai rotto tutto Cosa hai fatto? Che ha fatto? Che ne so Sei sotto il tavolo Dove sei? Ti hai rotto un vaso Ma io sono dall'altra stanza Eccomi qua Sono di nuovo qua Mangio il vetro No No Fa male quello Eh sì Eh sì Oh, forse posso Posso morire con la radio lì Magari Come con la radio? La benzina No, la benzina è bruttissima Un trapano Muoio col trapano Aspetta No, no, no Ti prego Ti prego Non puoi farmi questo Non puoi morire E niente Cos'è? Ma c'è il No, no Mi dissocio Anna Cosa c'è? Eh, cico Sapete che cosa c'è qua sopra? Eh, mi sa che la so cosa c'è là sopra C'è L'affarino per svapare Ma davvero? No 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 Mi dissocio Cissimissimo No No Buttalo via L'ho buttato via Anna sto magnati Tu sono verde Verde proprio Calamaro E Anna Dammi da bere qualcosa Se no Eh, sono morto L'abbiamo vinto E niente Sei morto E niente Però Anna Ti posso dare solo la frutta E non Allora, però io ti ho capito Hai ragione anche tu Però sei stata scarsissima Cioè, due figli Da mantenere È difficile Allora, adesso ti faccio vedere come si fa Vado io dal daddy E tu vai con Chico da baby Ah, ok Ci sto Va bene Cosa devo fare? Devo premere finish No, devi premere switch team, Sanna Muoviti Dove cacchio sei? No, sì Devi premere finish E poi switch No, non so che ho fatto Ok Adesso la coppia che scoppia Ti faccio vedere un attimo come funziona Adesso vi faccio vedere io come funziona Mi mangio anche le tue scarpe Mi mangio Ma Anna, non sei manco capace di terminare il match per andare avanti Cioè, ma cosa vuoi mangiare? Ma non me lo ricordavo Guarda che sono io, Geronimo Io ho discendenze nord-americane Proprio da indiano d'America Quindi ti prendiamo cura dei tuoi figli tantissimo Ciao papà Ciao papà Ciao papà Ma perché Anna ha il cappellino da balloon boy? Perché io sono bella e brava E ho il cappellino bello Dai un po' Annina Cosa ti dai da mangiare? Allora, prima di tutto state fermi perché vi spacco le ossa Prima di tutto Oh, allora, siamo bambini Ci devi trattare bene, capito papà? Ma come si raccoglieva il bambino? Mi ricordo che si poteva fare, eh Cioè, ho questa Boh, io non ci sono riuscita, quindi Allora, sei in forma! Oh! Che bello questo tavolo! Ma perché io faccio solo ciao con la mamma? Anna, com'è, com'è? Io voglio prendervi Eh, non lo so, non lo so E infatti neanche io riuscivo a prenderti E facevo ciao con la mano Mi stavo anche innervosendo a fare ciao con la mamma Vabbè, fate del vostro peggio Mi sa con la E Fate del vostro peggio Fate del vostro peggio Sto facendo del mio peggio Dai, fai del tuo peggio Te Allora, prima di tutto Ecco qua Ecco qui Ecco qui Ecco qui dentro Oh Toh Perché non ti posso dare l'acqua? No, Anna, lì c'è tutta la candeggina Ferma Buono il sapore, ho mangiato il sapore Anna, aspetta, ho un problema Ho un problema Ferma Toffa le pollicine, dimmi tutto Aspetta Cosa ti sto dando? No, ti ho dato il sapone Ma porca mia No, ti ho dato il sapone Dai, ma il mio papà è deficiente Saluta E non aiuta questa cosa Aspettate, prendo un pomelo Ecco, questo qua vi salverà subito No, il pomelo no Dove sei, Anna? Non voglio il pomelo, non ci piace, fa schifo Vieni, Anna, ti devo forza sfidare Mi nascondo sotto al tavolo No Bene, forza, impegnatevi Vai Cico, mangiale tutte le batterie Le sto mangiando tutte Le macete sedici Sta arrivando con un altro pomelo Dove è Cico? Il pacchetto mangia Nasconditi Vieni qua, vieni qua Ti forfido, vieni qua No, no, vado via Andate il tavolo sotto il letto Esci da lì, esci No, mi piace stare qui sotto No, no, no No, è niente, ho mangiato Pam Pam, pam, pam Nutriti, disgraziato E ho anche altra roba Ah, venite qua Deficienti Babà, toh, beccati ste palline Toh Eccessivo le palline, no, le palline, no Allora, Anna non ha capito niente del video Che c'è? Ecco, perché? Allora, Anna Non è che io sono due Sono uno Se Cico mi sta Se io mi sto concentrando su uno Non è che l'altra deve fare altre cose Perché così io sono uno E perché voi che avete fatto, eh? Non è vero Mi avete fatto a mattire Non è vero Uno che moriva a destra Non è vero L'altro che mangia un batterio a sinistra Non è vero Perché Cico aspettava sempre Invece tu sei una caffona E un imbecille Adesso ti, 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 ti picchio No Non lo puoi fare così Non lo puoi fare? Eh, però guarda che state Sto vincendo io E non state trovando nessun modo di morire Vi sto dando da bere Non è possibile Non si può fare Allora, papà Mi puoi dare quella cosa qui sopra? No Ci devi arrivare da solo Dai, è buona Dai, come si fa? Mi metto nella cassettina buona buona Sto ferma No, perché dentro c'è la candeggina Poi la mangi e muori Ma guarda, l'ho anche chiusa L'ho anche chiusa Sei fuori dalla cassettina Sono dentro la cassettina E sto buona Bene Non bere la candeggina, eh Non l'ho presa io L'ho presa io Sì, sì L'ho presa io E bevila Ah, buona questa, sì Ah, io ti prendo la candeggina E ti do l'acqua Che ti aiuta Non mi fa schifo Mannaggia a te Aspetto Porca di quella Mi mangio qui la pallina Sono caduto adesso Papà Papà, ti salvo io Papà No, stai ferma Devo dare da bere a tuo fratello stupido Egnè, gna Mi metto insieme al pesce Mi metto, no, no Maledetto Devo prendere questa acqua È vuota Non va bene, non funziona Prendo Sì, sì La morte, la morte sta arrivando No, no, no Ti do altra acqua, maledetto Sto verde, papà Ti tiro l'acquario Ti tiro l'acquario Stai fermo Ma questa è buona, quest'acqua Perché non la bevi Disgraziato Non mi piace l'acqua No, mangi il pollo morto No, ma sono morto, no Ti hai ucciso, no Come ti ho ucciso? Perché? Ti hai dato il pollo verde Sono morto Aspetta, ti do un limone Per farti vivere No, non è più Non si può più Te l'hai ucciso Ma sei paziente Mi ha dato un pollo il tè Dai, ma che schifo Aiuto, Anna Sto mangiando il baby Dai, ma No, questa cosa che fanno? Perché la fa? Perché si può fare questa cosa? Non lo so, ma sei triste Probabilmente puoi tenerti il tuo baby vicino Non mi sembra di essere triste In compenso sembra che gli stanno usando il pannolino Fino a morire io Eh, probabilmente devi Ti senti in colpa, no? Puoi morire soffocato con il pannolino Anna, come me ne libero adesso però Lo devo buttare Ma lo so Se vuoi mangio le batterie Così finisce questa sofferenza? No, aspetta, aspetta Dobbiamo capire Un attimo, eh Allora Oh, sono caduto Ok L'ho mollato L'ho mollato L'ho mollato Papà, sto amore Sono caduto Aspetta Eh, niente Sono morto Non va bene Sono morti tutti Va bene Riproviamo Questa volta Papà non sei un buon papà Questa volta Io e Anna contro papà Cico Ok Ma sei pazzo? No, no Io faccio No, no È vero Cico non è capace Allora di nuovo io e Cico contro Anna Meglio No, va bene Va bene Va bene Che Cico poi ci fa morire in tre secondi Non c'è Gus Non c'è Gus Non c'è Gus Ok, sei pronta Anna? Adesso Sono prontissimo anch'io No, ho chiesto Anna Vi giudo dentro Scusa Ho chiesto proprio Anna Ho detto Anna Letteralmente Eh, sono pronto pure io Un discorso è stato un mercato del pesce E do la colpa interamente A quella cretina di Anna Che parlava sempre Al momento che non era il suo momento E mi ha fatto molto arrabbiare Ma perché sono da solo io? Dove è Cico? Ma che è successo? Ma dove sei tu? In che culla sei? Dove sei? Guarda che siete due culle diverse Tonti Mamma mia Ma che siete? Gemellini Congiunciamoci sì Cosa facciamo adesso? Allora quindi questa volta più ordine e metodo Ok? Perché non voglio Anna perché tu hai i cappelli E noi no Eh perché io me li so mettere E voi no Anna perché mi rispondo in ritardo E io no Non lo so Anna perché stai continuando a farlo Nonostante io ti abbia appena detto Non lo so perché Ok Perfetto L'importante è che non succeda più Voglio andare qua sopra io Vedi Cico Che c'è una cosa Ma è bloccato Guarda Allora ti dico Cosa possiamo fare Di quello che ho scoperto io La prima cosa che possiamo fare È mangiarci il pesce No Povero pesciolino rosso È dietro Guarda No Non potete mangiare il pesce Il pesce è buono Lasciatelo stare Cico prendilo Io me lo mangio subito Dov'è il pesce Dov'è il pesce Dov'è il pesce No il pesce L'ho dato dalla porta Aspetta lo prendo io Lo prendo io Lo prendo io Lo prendo io Passa mi mangio il vetro L'ho preso L'ho preso Cico L'ho mangiato Ho mangiato il pesce Buono il pesce Buono il pesce Ok poi Possiamo bruciarci Con la benzina Oppure là sopra C'è una cosa Lì l'aspirapolvere Aspiriamoci le palle No c'è il ferotastino C'è il ferotastino lì sopra Ho un'arancia E non ho paura di usarla Eh io sto messo più male Dammela a me va No No Così non si fa Anna Aspetta Ok così Ecco fatto Eh ma ora era mezzo Va bene va bene Buono lo stesso Grazie Ti basta comunque Anna Ci prendi l'aspirapolvere Grazie Questa qui Sì Grazie E non te la do No dai Dobbiamo giocare L'ho promessa Al mio amico Grazie Dai Che bella che stava finita Fate i bravi però Aspetta eh Aspetta Fermo Ok attenzione vai Falla funzionare un po' Sopra di me vai Sopra la testa Ma che state facendo Oh no Sto succiando No no Hai perso dei pezzi Hai perso dei pezzi Mi sa Ho perso un braccio Ma cosa hai fatto Aspetta Me l'hai aspirato Come fa di nuovo Posso aspirare di nuovo Ma ti posso rubare L'aspirapolvere No Non ti permettere Mi voglio io il giocattolo Aspetta Faccio un serio È mio è mio Allora vi do Vi do la pistolina Delle palline Sì Giocate così Siete bravi Ma chi ce l'ha adesso Io No ce l'ho E non c'ho neanche io Dai hai rotto il gioco Ecco Dai lo fai sempre Non rompi tu i giocati Hai rotto il gioco Giocate con questa Ma lo sapete quale gioco Cico non può rompere Perché è indistruttibile Ed è bellissimo E dillo Non lo sapete perché abbiamo talmente tante cose da dire Tra le cose in edicola Ma infatti Che sei sempre il dubbio Le live di stasera Perché se voi venite Quelle sono indistruttibili Proprio questa sera Sul canale Viola Che trovate il link in descrizione Nel primo commento Potremmo anche giocare a questo gioco Perché no Potrebbe essere carino Vediamo che cosa ci chiedete Perché a differenza dei video Che per carità sono bellissimi Ma le live C'è questa cosa diversa In cui voi potete chiederci cosa fare C'è quella frizzantezza in più Quindi venite e chiedete Perché niente ci è precluso Per esempio All'le 19 Alle 19 Sto mangiando tutte le batterie Sono verde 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 Sei verde Sei proprio verde Ma cosa succede Io sto morendo No sto morendo io Chi non ho da mangiare adesso Chi è che sta morendo di più Io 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 sono verde Anna sbrigati Ok grazie Mamma mia Ma io sono al 20% Sto morendo Sto forza Dai vieni qui Guarda qui Guarda qui Non morire No no scusa Guarda qui dentro Non morire però Ok ok Va bene Però tu non morire Anna cura Cico per favore Ci penso io Dov'è il bambino Quello morebondo È Cico È Cico Oh magna lì Allora Cico ho capito Che effettivamente Possiamo andare qui Oh dove sei andato Sei sparito Entro anch'io Aspettami Hai capito Dove cosa è successo È buono Dice aspirate Ci ha sputato Ma secondo te Se noi Ma voglio andare anch'io Oh che schifo Ho rotto le ceneri Della nonna No Le hai mangiate No Ma non le ho mangiate Che schifo Sono tutte le ceneri Della nonna In cucina Anna In cucina Mamma che schifo Mamma mia Cico Guarda Vieni giù Cosa hai fatto Cosa hai fatto Dov'è quella lì È la nonna No questo è Il svapo Anna sto morendo Toglimelo Sto morendo Sto morendo Te lo prendo Può essere È un po' strano Adesso ho un po' Il chio No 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 Un pochino È buono No No Mi dissocio Non la voglio più Anna anche io Sto messo maluccio Ti devo dire Sto abbastanza male Mi dispiace Ti tocca il limone Va bene L'importante è che sto meglio La vitamina C fa benissimo Ok Ma mi hai Slargato la bocca Per mangiare il limone No Eh o senti Era grosso No infatti Hai ragione Allora possiamo far morire C'è la munnezza Possiamo mangiarla Ecco la mola Possiamo mettere Cico Nella lavastoviglie Wow Si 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 può Cico vai Ah è buona Ecco qui Anna Ah No Come si fa Aspetta lo faccio io Lo faccio io Però è un po' bagato Premi quello verde Ce la sai No aspetta C'è il carrello Dei piatti Che è uscito Non fa niente Non c'è dentro Ok Ho premuto Cico come stai Mi sta asciugando Mi sta lavastovigliando No mi sta stovigliando Di brutto Cico cosa sta succedendo dentro Che casino è Che casino è Sì è brutto Ti apro Maffa casinissima Mi sta facendo male il cervello Ah Cos'è sta succedendo Ma mi ha ucciso Voglio provare io Vai chiudimi Vai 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 Ok Accendi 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 Ecco vai Tiè adesso resta lì Vai casinista dopo un po' Guarda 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 tutta Allora no è brutto È brutto è brutto Non mi piace Fatemi uscire No no Vieni fuori Dai è una fine terribile Nella lavastoviglia C'è sempre il forno Sì Cico vai nel forno Vai nel forno Vai nel forno Ci sono ci sono Chiudi Sei fuori dal forno Bravissimo Mi abbronza Ma io non ti vedo nel forno Comunque Non fidati che ci sono Guardami Eccomi Ok è vero Sei nel cassetto No Oh ci tombò Oh sto morendo anch'io Aiuto Anna sono rosso No Anna siamo rossi tutti Anna siamo tutti rossi Anna è tutto rosso Dov'è la benzina per spegnersi Lion sta andando a fuoco tutto Aspetta prendo la benzina Ecco Qui Ecco là Spegniti con quello Lion sto morendo aiutami Grabe la benzina Aspetta No la benzina No siamo morti tutti Lo sapevo io Porca miseria Oh difficile Ce la siamo cavati Disastro Meno male Io stavo circa da un quarto d'ora di cucina A darvi una bistecca A non ci riusci Guarda che comunque Siamo andati vicini Secondo me A morire Esplodendo tutta la casa Perché io penso Che con la benzina Era tutta a fuoco la cucina Secondo me esplodeva proprio Tutto tutta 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 la casa Di tutto il quartiere Insieme Poteva essere fichissimo Sapete che c'è Io vorrei dire C'è un'altra modalità Su questo gioco Cioè se io torno indietro E faccio così E vi faccio vedere C'è la modalità Vedete Family Gathering Dove praticamente Si può giocare Non solo Uno contro due Così Ma in tipo Quattro papà E quattro babies Fichissimo Quanti sono una famiglia etera Potrebbe essere delirante Ok Però Possiamo provare A vedere che cosa succede Fateci sapere Nei commenti Potrebbe essere bello Potrebbe essere bello Se volete questa cosa qui Dovete mettere Tipo Otto bambini Ma le emote Di otto baby Tutte una fianco all'altra Spammate emote di baby E per stasera Ci vediamo in live Mi raccomando Ricordatevelo E per oggi è tutto Quindi da Lion Il bimbo chico E la grande E vecchia E anziana Eccessivo Poco prestante Perché ormai Un certo livello Di artrosi Anna Out Tutta